Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 25. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 8. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 5. Rosso. 7. Rosso. 8. Rosso. Nulla va più. Grazie. 26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 3. Donna va più. Grazie. Ultime puntate. Prego. 12. Rosso. Saul. aresla per ritmare il vostro gioco. Grazie. 12. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 6. Rosso. 7. Rosso. 9. Rosso. Nulla va più. Grazie. 17. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 33. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 0. Verde. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 10. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 21. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 24. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 22. Nero. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 12. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 18. Nero. 18. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 18. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 17. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 25. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 8. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. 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 Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 21. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 21. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 22. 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 Nero. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 5. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Non la va più. Grazie. 15. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Non la va più. Grazie. 1. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Non la va più. Grazie. 23. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Non la va più. Grazie. 10. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Non la va più. Grazie. Non la va più. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Non la va più. Grazie. 6. Voglio. Henri. 4. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 27. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 29. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 31. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 32. Nero.